Ancora lacrime e commozione sulla banchina di Porto Empedocle per l'arrivo di due salme ad accoglierle una mamma e la comunità musulmana. L'imprenditore agrigentino Deni conferma la sua rottura con la politica locale, lascia la Cragascalcio, al suo posto subentra Rosato. Cammarata festeggia il 90° compleanno di Don Mario Albanese. Festa dello sport ad Agrigento e consegna dei premi. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Le salme della bambina di 6 mesi morta nell'hotspot di Contrada Imbriacola dopo l'arrivo a Lampedusa e quella di una donna annegata al largo dell'isola più grande delle Pelagie sono arrivate con il traghetto di linea veronese ieri sera a Porto Empedocle. Entrambe le bare sono state portate al cimitero di Favara dopo la prefettura di Agrigento è riuscita a trovare dei posti per la sepoltura. La neonata di 6 mesi era morta il 4 dicembre all'hotspot dove era arrivata qualche giorno prima con la madre dopo lo sbarco al molo Favarolo. Oltre alle due bare sul traghetto veronese imbarcati anche 50 migranti. Sulla banchina la mamma della piccola ed una rappresentanza della comunità musulmana. Era lì per noi Giuseppe Moscato. La piccola bara bianca di una neonata morta subito dopo lo sbarco a Lampedusa, adagiata su un'altra bara, quella di una donna morta durante l'ultimo tragico naufragio nel canale di Sicilia. Ieri sera, sul molo di Porto Empedocle, un'altra straziante scena di dolore che va ad allungare la lista di tragedie che si consumano nel mar Mediterraneo. Ad accogliere la bara la mamma in lacrime per avere perso la sua piccola di appena 6 mesi. Era accompagnata da alcuni rappresentanti della comunità africana, presenti anche il prefetto Maria Rita Cocciufa e il questore Rosa Maria Iraci, che hanno deposto sulle bare dei fiori. Presenti anche diverse autorità civili e militari, una preghiera è stata recitata dall'imam, una benedizione dal prete. Le due salme sono state quindi portate al cimitero di Favara, dove il sindaco Antonio Palumbo ha dato disponibilità alla prefettura di Agrigento per la loro sepoltura. Le due bare sono arrivate a Porto Empedocle a bordo del traghetto Paolo Veronese. Dallo stesso traghetto sono scesi anche 50 migranti provenienti da Lampedusa. Solo nella giornata di ieri sull'isola si sono registrati 7 sbarchi per un totale di 282 persone. Migranti originari dal Camerun, Burkina Faso, Guinea, Mali, Senegal, Congo. Anche oggi proseguiranno i trasferimenti disposti dalla prefettura di Agrigento a mezzo del traghetto di linea. E mentre in porto si accoglievano le salme, al largo di Porto Empedocle un'operazione di soccorso per oltre 280 migranti arrivati a ridosso delle coste agrigentine su una imbarcazione. Raggiunti dalle motovedette della Capitaneria di Porto e della Guardia di Finanza, sono stati portati a Porto Empedocle, quindi nel centro per la loro identificazione e la destinazione finale nei centri di accoglienza. Conferenza stampa stamani in questura, presentati il nuovo commissario di Palma di Montechiaro e il dirigente immigrazione. Vediamo. Abbiamo 2 nuovi innesti di funzionari di provata esperienza che hanno svolto la loro attività in altre questure, a testimonianza dell'attenzione che il Dipartimento di Pubblica Sicurezza pone su questo territorio. I risultati ci premiano perché questa continua attenzione che è stata posta fa salire enormemente la vetta dei controlli e scendere chiaramente l'incidenza dei reati anche di microcriminalità. Pertanto possiamo dire che il territorio è veramente sotto la nostra attenzione e presenta un largo margine di sicurezza per cui i cittadini possono stare tranquilli. Ecco, rientrare qui a Palma ovviamente da Venezia è una cosa che le fa piacere da un punto di vista affettivo, ma insomma anche impegnativo come realtà. Io porto con me il bagaglio di conoscenze che ho avuto a Venezia, ma sono pronta per la sfida. Io ho constatato in questi pochi giorni, perché sono rientrata dalla maternità, quindi qualche settimana, ho constatato un cambiamento anche nella cittadinanza di Palma, perché ho visto un po' di esposti, ho visto molte denunce, quindi comunque un'attenzione alle istituzioni che da quello che mi avevano raccontato in passato non c'era, quindi sono fiduciosa.
sicuramente è una sfida che mi stimola tantissimo. Dal punto di vista del territorio chiaramente lo conosco bene perché sono cresciuto in parte a Favara, poi ho frequentato le scuole già da Agrigento, le scuole secondarie, dopo di ciò ho avuto un periodo di allontanamento per ovvie ragioni perché ho studiato presso l'Università di Palermo, poi ho svolto un periodo di pratica forense, poi sono andato a Roma per frequentare il corso funzionari, poi sono stato assegnato alla questura di Enna, per cui verosimilmente manco dal territorio, fisicamente da una ventina d'anni, però chiaramente non c'è strada che non conosca o volto che non mi sia in qualche modo noto. L'imprenditore agrigentino Giuseppe Deni in conferenza stampa ha confermato le sue dimissioni da presidente dell'Acragas Calcio, pur non rinunciando a sostenere il progetto di rilancio sportivo della società. Il nuovo presidente sarà l'avvocato Giancarlo Rosato. Vediamo. Presidente Deni, dunque a qualche giorno dalle dimissioni irrevocabili, come lei ha voluto sottolineare, si ritorna nuovamente in sala stampa per un ulteriore chiarimento. Ma il chiarimento era doveroso perché molti tifosi l'hanno recepita come una defiance del mio gruppo. Allora li volevo tranquillizzare che io mi dimetto da presidente dell'Agrias perché non voglio interloquire con l'amministrazione comunale, con queste persone che rappresentano la città dal punto di vista amministrativo, ma che rimango proprietario dell'Agrias per permettere all'Agrias di vincere questo campionato e di vincere la Coppa Italia. Chi sarà il prossimo presidente? Ma i soci ci siamo tutti riuniti e abbiamo deciso che il prossimo presidente sarà l'avvocato Rosato. In conferenza ha ribadito comunque che la discordia nasce appunto dalla mancata gestione dello stadio. Ma diciamo che tutti gli onesti lavoratori hanno bisogno di uno strumento di lavoro adeguato e l'Esseneto non è uno strumento di lavoro adeguato, per cui ne prendiamo atto. E volevo anche dire che la mia decisione è anche avvallata dal fatto del totale disinteresse dal primo cittadino, del sindaco di Agrigento, che non è mai venuto né a salutare l'Agragas e neanche a complimentarsi per la qualificazione alla finale di Coppa Italia, come se tutto questo non gli appartenesse. Ecco, questa insensibilità mi ha fatto riflettere e mi ha fatto prendere questa decisione. Nelle regioni politiche molti dicono che le dimissioni dell'assessore Lala è stata una conseguenza anche di questo suo disimpegno verso l'Agragas. Non sono conseguenze dirette, diciamo il trattamento che ha subito l'assessore Lala, che è un trattamento assolutamente indegno perché era un assessore che aveva finanziato il suo assessorato, è stata messa alla porta senza una ragione perché qualche politico oppure il dante causa del sindaco doveva pagare dei suoi debiti politici. Quando si fanno queste operazioni lo squallore è enorme e io ho preso anche, le mie considerazioni sono state dovute anche a questo fatto. Non mi posso fidare di un'amministrazione che fa questo tipo di operazione contro gli interessi della città. L'acquisto del Limonese ha qualche reverbero sulla società dell'Agragas? Assolutamente no, assolutamente no. Sostengono che sia un suo disimpegno verso l'Agragas. Dimostratemi perché mi sono disimpegnato. Noi il giorno 15 abbiamo fatto pagare lo stipendio, non abbiamo un debito, abbiamo una squadra che diverte, che gioca. Dov'è questo disimpegno? Se qualcuno me lo fa notare. In caso di vittoria in Serie D cosa succederà? Quale sarà il futuro della squadra? Questo lo dovete chiedere al sindaco di Agrigento perché ci sono dei regolamenti di Lega che non permettono la disputa di campionati professionistici se non ci sono il terreno adeguato e le torri faro. Questo se ne assumerà la responsabilità il sindaco di Agrigento. Io farò di tutto per arrivare tra i professionisti. È stato annunciato da diverso tempo da parte di alcuni politici un grosso finanziamento, l'assessore Giulla lo ha fatto anche pubblicamente.
Io ho sempre detto che le migliori parole sono i fatti e di fatti ne ho visti ben pochi fino ad ora. Nel caso in cui arriva questo finanziamento, cosa farà? Ne prendiamo atto e saremo felici. E allora, Carmelo Callari è attualmente uno dei due vicepresidenti dell'Acregas. Non ci sono le tue dimissioni, chiaramente. No, è stata una scelta da portare avanti perché c'è la volontà di vincere il campionato e quindi dobbiamo continuare in questo impegno. Diciamo che le dimissioni di Deni sono perché la stanchezza arriva anche agli umani, nel senso che abbiamo ricevuto tante promesse, abbiamo dimostrato che sia l'anno scorso che quest'anno che la squadra è forte, siamo sempre tra i primi, quest'anno siamo i primi, siamo in finale regionale di Coppa Italia. Se non ci sono delle risposte volte a continuare questo progetto, la progettualità dell'azienda Acregas, chiunque faccia il presidente, il vicepresidente, si stanca a dover mettere le proprie risorse finanziarie, i propri sacrifici a favore di una squadra di calcio che rappresenta Agrigento. Agrigento non può essere solo quindi la prima provincia di Agrigento, deve essere anche, come tanti ci riconoscono anche fuori regione e in tutte le parti d'Italia, ricordano l'Acregas in Serie C, clamoroso, che oggi faccia l'eccellenza. Noi siamo pronti a vincere il campionato, dobbiamo continuare in questo impegno ed è giusto che il presidente Deni si dimetta perché effettivamente siamo stanchi di continuare a ricevere delle promesse ancora fino ad oggi non mantenute. Continuiamo avanti per lo sport, per portare uno spettacolo domenicale all'Esteneto di Agrigento, ma dobbiamo avere la struttura per poter effettuare effettivamente calcio. Oggi c'è la risemina a spese dell'Acregas, c'è uno stadio che ha bisogno di essere, diciamo, rinvoltito e più che altro che diventi strumento di autofinanziamento all'Acregas. La possibilità di avere in gestione, in affidamento uno stadio ci permette di finanziare attraverso gli introiti che portano anche turismo ad Agrigento, portano anche Agrigento nelle cronache degli spettacoli, delle manifestazioni a livello nazionale, e l'introito va a favore dell'Acregas. Non possiamo sempre autofinanziare personalmente, chiunque può stancarsi di fronte a questa mancanza di interesse da parte dell'organo politico che gestisce la città di Agrigento. È chiaro che senza questo non ci può essere una progettualità, chiunque sfianca da questo punto di vista. Di qua all'Epifania ci sono ancora una quindicina di giorni, pensi ancora di trovare qualcosa di buono sotto l'albero? Chi crede alla Befana ci spera sempre che ci siano dei doni in mezzo alla calza e non ci siano ancora carbone, e io spero che ci sia, attraverso questa reazione nervosa, attraverso queste prese di posizione, che ci siano effettivamente nei politici gli uomini, cioè coloro che effettivamente gustano lo sport di Agrigento, vedono chi sono i soggetti, le persone che hanno messo la propria persona, la propria finanza a favore dell'Acregas per cercare di avere anche uno spettacolo agrigentino, perché mi sembra che poi di altro ad Agrigento resta nulla. Nonostante questo avete investito su 2 nuovi acquisti, cosa vuol dire? Questo vuol dire che non abbandoniamo l'Acregas, semplicemente la presidenza nella persona del dottore Deni viene meno perché siamo stanchi. Noi mediani di spinta ci chiamiamo, tutti gli altri entourage andiamo avanti per continuare a dimostrare attraverso gli ultimi acquisti che l'Acregas deve continuare a combattere per vincere il campionato. La domanda è: vogliamo andare in D? Ci stiamo provando, siamo primi, campioni d'inverno. E il prossimo anno andiamo in D. Per quelli che siamo noi, le persone, non ci possiamo fermare alla Serie D. Noi faremo la squadra per andare nel professionismo e dopo andiamo a fare le trasferte a Siracusa. Ricordo che la precedente gestione dell'Acregas fallita faceva le trasferte a Siracusa e c'era un finanziamento esterno, l'Enel. Oggi siamo semplicemente noi. Assessore, abbiamo visto le dimissioni di Deni per lo stadio sportivo. Ecco, qual è la situazione attualmente del stadio Esteneto e perché si è arrivati a questo? Beh, sicuramente abbiamo appreso le dimissioni del presidente dell'Acregas, che comunque
arrivano in un momento che non ci aspettavamo, anche perché l'Akragas sta disputando un ottimo campionato, è in vetta alla classifica, vince e stravince in quasi tutti i terreni di gioco, è in finale di Coppa Italia, quindi queste dimissioni che arrivano oggi chiaramente spiazzano un po' innanzitutto l'ambiente sportivo e quindi la tifoseria dell'Akragas, nonché tutti i simpatizzanti. Certo ci sono delle motivazioni, magari l'amministrazione comunale, ecco, si sarebbe aspettato il presidente dell'amministrazione comunale qualcosa in più, ma devo dire che per quanto mi riguarda, per quanto ci riguarda, abbiamo sempre ascoltato, sostenuto la squadra dove si poteva arrivare. Si aspetta qualche risposta in merito alla gestione, anche su quello dell'affidamento in gestione, e su quello è un dato di fatto che ci stiamo lavorando. Abbiamo fatto atto di indirizzo al dirigente per la predisposizione del bando, a giorni sarà vagliato finalmente in giunta e poi sarà emesso l'avviso pubblico per la partecipazione a chi vorrà partecipare al bando ad evidenza pubblica. Ecco, da parte nostra c'è solo volontà di far funzionare lo stadio e che la squadra assolutamente vada avanti assieme anche alle altre società che possono soffrire dello stadio. Si parla di questo finanziamento che dovrebbe arrivare per mettere sullo stadio, che notizie ci dà in questo senso? Sì, si parla del finanziamento che avevamo, come già detto, individuato delle somme, con l'assessorato regionale si erano individuate le somme per far finanziare finalmente l'illuminazione dello stadio. Noi abbiamo portato un risultato importantissimo come amministrazione comunale, abbiamo redatto un nuovo progetto che è stato vagliato in giunta, è stato approvato ed è stato trasmesso alla regione come richiesto e che comunque rientrava tra i beni e gli impianti finanziabili e quindi oggetto di finanziamento, e quindi avremmo potuto sicuramente avere a breve questa ottima notizia che si è semplicemente fermata anche per le vicissitudini politiche, no? Abbiamo visto il governo nazionale che è andato prima dello scadenza naturale, anche il governo regionale, quindi il cambio di presidenti ed assessori. Adesso insomma siamo in ripresa, sono tutti al lavoro, questo è un momento di finanziaria come lo è per il Comune di Agrigento, anche per la regione, per il governo nazionale, quindi da gennaio io già la scorsa settimana ho incontrato personalmente l'assessore Francesco Scarpinato al turismo, sport e spettacolo della regione siciliana, si è dimostrato assolutamente disponibile a portare avanti il progetto dello Stadio Seneto, quindi l'impegno dal 2 gennaio 2023 sarà massimo per portare finalmente questo risultato alla città. Quindi c'è una intenzione, diciamo, di continuare da parte dell'amministrazione attiva? Assolutamente sì, c'è tutta l'intenzione, c'è tutta la buona volontà di portare avanti questo ed altri progetti ambiziosi per la nostra città. Cammarata festeggia il 90° compleanno di Don Mario Albanese. Eugenio Cairone. La comunità ecclesiale di Cammarata in festa per i 90 anni di Don Mario Albanese, arciprete emerito del centro montano. Ieri sera presso la chiesa madre dedicata al patrono del paese San Nicola è stata celebrata una messa solenne presieduta dallo stesso Don Mario e concelebrata dai sacerdoti di Cammarata e San Giovanni Gemini. Una messa anzitutto di ringraziamento al Signore per avere donato ai cammaratesi e alla comunità di San Nicola in particolare una guida sempre disponibile con tutti, in primo luogo con i giovani di Cammarata, oggi adulti e padri di famiglia, i quali ricordano con nostalgia gli anni trascorsi all'oratorio creato proprio da Don Mario, oratorio divenuto presto unico punto di riferimento dalle parti della piazza centrale del paese, dove ci si riuniva soprattutto la domenica dopo la messa. Per i giovani cammaratesi, Don Mario Albanese è stato educatore e guida spirituale sull'esempio di Don Bosco, il santo dei giovani per eccellenza, venerato ogni anno proprio a Cammarata da quegli stessi giovani cresciuti nell'oratorio di piazza Francesco Crispi, intitolato al santo. Nato a Cammarata il 20 dicembre 1932, Don Mario Albanese venne ordinato sacerdote il 31 maggio 1958 e assegnato alla Chiesa Madre come viceparroco a fianco dell'arciprete Vitale Madonia. Nominato parroco della stessa matrice nel 1990, è rimasto alla guida della comunità parrocchiale fino al 2014, anno in cui è arrivato Don Antonio Cipolla.
Nonostante i suoi 90 anni, Don Mario Albanese continua a prestare il suo ministero. Lo scorso anno ha donato ai parrocchiani un libro da lui scritto in collaborazione con il giornalista Enzo Ligregni, dedicato al patrono San Nicola. È un omaggio a tutti i cammaratesi, scrive Don Mario nella prefazione, affinché non perdano la memoria della nostra storia e della nostra cultura. Un libro che, parlando del passato, vuole proiettarsi verso il futuro delle giovani generazioni con un senso di speranza. Per festeggiare i 90 anni dell'arciprete emerito, nel sagrato della matrice di Cammarata, ieri sera c'era pure la banda musicale del paese. Il lavoro crea futuro, la CGIL a congresso. Vediamo. Segretario, sotto il profilo occupazionale del lavoro, qual è la situazione in provincia di Agrigento? Che anno 2002 è stato? Non la voglio descrivere con le mie parole, basta prendersi una delle tante indagini fatte dal Censis, fatte da Istat, fatte da società terzi, dove descrivono la condizione della nostra provincia. La gente migra, scappa, non se ne vanno più solo i ragazzi, se ne vanno intere famiglie, gente ormai matura, che manca pochi anni alla pensione, sono costrette ad emigrare, quindi vuol dire che il lavoro non c'è. Cresce la povertà. Oggi siamo al congresso della FLAI, che è la categoria più esposta rispetto alla precarietà. Questi sono dei lavoratori che ancora lavorano 60 giorni, 100 giorni l'anno, con un reddito evidentemente di poche migliaia di euro. Come si pensa di poter vivere serenamente, portare avanti una famiglia con redditi di questo tipo? Allora bisogna invertire la rotta, bisogna fare pagare le tasse a chi non le paga. Noi abbiamo troppi ricchi a cui viene anche data licenza di evadere. Stanno provvedendo il governo nazionale a fare una finanziaria e si parla di bonificare le cartelle per chi non ha pagato le tasse, di incoraggiare l'evasione fiscale attraverso anche l'utilizzo del contante, chi ha 5.000 euro in tasca da poter spendere, coloro che evadono, coloro che intrallazzano. Le segreterie regionali di CGIL e CISL hanno un incontro col Presidente Schifani e capiremo quale sarà l'orientamento di questo governo. Noi ci aspettiamo dal governo Schifani che ci presenti subito la riforma del settore forestale, perché bisogna intervenire sull'ambiente, sul territorio, dare risposte ai lavoratori, ma soprattutto fare un piano di riforestazione per combattere i cambiamenti climatici e mettere in sicurezza il territorio dagli incendi e dagli smottamenti. E ci aspettiamo che intervenga sulla bonifica, perché l'agricoltura siciliana ha bisogno di servizi importanti come quello dell'irrigazione. Il congresso di oggi ha affrontato temi importanti che stanno al centro del Paese. La questione della pace, dei diritti e anche le questioni generali che riguardano l'agricoltura e l'agroindustria nel nostro Paese. Naturalmente con risvolti territoriali, e però per dare una prospettiva alle persone che rappresentiamo, alle lavoratrici e ai lavoratori del comparto agroalimentare, ma che comunque nel mondo del lavoro oggi sono in grande difficoltà per le questioni, per le crisi economiche e le varie crisi che ricadono sulle loro condizioni, sulle nostre condizioni materiali. E questo congresso ha discusso di tutti questi temi, ha discusso di come contrastare purtroppo le politiche sbagliate che questo governo si è dato con l'ultima legge di bilancio, ricette che non servono a nulla, che non daranno assolutamente una risposta al Paese, mentre invece c'è bisogno di rafforzare le condizioni della classe lavoratrice di questo Paese e non di mortificarle. Per cui questo congresso ha anche deciso che andrà avanti con le mobilitazioni.
Giuseppe Di Franco è stato riconfermato segretario provinciale della FLAI CGIL di Agrigento. Cosa rappresenta per te questa riconferma? Io sono felice intanto di essere stato riconfermato col voto di tutti i delegati che ogni giorno mi danno una grossa mano. La mia riconferma è un merito che va attribuito a tutti quei compagni e compagne che ogni giorno ci danno il loro apporto, facendo veicolare le nostre idee, le nostre lotte nei cantieri forestali, nelle aziende agricole, tra tutti i lavoratori. Diverse sono state le battaglie svolte quest'anno, la lotta per quanto riguarda i lavori dell'ESA, per i quali abbiamo ottenuto una legge che porta le garanzie occupazionali a 181 giornate. Ci sono state diverse iniziative sui forestali sui quali purtroppo non è stato raggiunto il risultato sperato. Per quanto riguarda i consorzi di bonifica, anche qui il governo regionale non ha mantenuto le promesse che ci aveva fatto. Presentati stamani i progetti messi in campo dall'ex provincia per sostenere la candidatura di Agrigento a Capitale della Cultura 2025. Si tratta di corsi di scrittura creativa, corsi di avviamento alla regia, seminari di studio su sceneggiatura e scenografia. Saranno tenuti da esperti del settore teatrale ed in particolare da Gaetano Aronica, Marco Savatteri e Giovanni Volpe. Il nostro direttore Arturo Cantella. Commissario, oggi tante iniziative presentate qui alla provincia a sostegno del progetto di Agrigento Capitale della Cultura 2025 e in collaborazione con diverse realtà provinciali, tra cui diversi istituti scolastici. Ecco, se ci vuole aggiornare su quali sono le principali iniziative e anche il ruolo delle scuole, qual è? Allora, la provincia, lasciatemi chiamarla provincia, lasciatemi chiamarla provincia perché è più semplice. La provincia non poteva essere assente a questa grande competizione che abbiamo di fronte. Agrigento 2025 è un obiettivo che è comune a tutta la cittadinanza e a tutti i comuni della provincia, quindi la provincia è parte integrante di questo progetto. Qual è la nostra idea? Abbiamo deciso di fare un'operazione che recuperi la lingua siciliana. Molti studenti non parlano più la lingua siciliana e così perdiamo un patrimonio culturale inestimabile. Non soltanto la lingua in vernacolo, ma la lingua che è tra la lingua italiana e la lingua siciliana. Non possiamo permettercelo. Quindi abbiamo ipotizzato un percorso di formazione per i docenti sulla scrittura creativa in lingua siciliana, anche in lingua siciliana, così che gli studenti che non parlano la lingua italiana e gli studenti che parlano poco la lingua italiana ma parlano di più la lingua siciliana si mettano insieme per creare testi teatrali, per richiamare l'attenzione di tutta l'opinione pubblica sull'importanza e sul valore che il dialetto ha, non il dialetto, la lingua siciliana ha per la cultura siciliana, ma non soltanto per la cultura siciliana, perché io non vorrei dimenticare, vorrei che tutti ci ricordassimo che la lingua italiana nasce a Palermo nel XIII secolo. Ci sono altre iniziative pure? Allora, tutte le iniziative si fondano su un percorso di formazione. Noi sappiamo che le scuole fanno sempre attività teatrale, questa volta continueranno a fare attività teatrale, ma con una differenza: faranno un corso di formazione specifico e questi corsi di formazione, perché sono 3 corsi di formazione, saranno condotti da personaggi importanti, famosi, conosciuti e soprattutto, lasciatemi dire, bravi. Non li abbiamo scelti così casualmente, anzi li hanno indicati questi personaggi le scuole che collaborano, il comitato di dirigenti che ha redatto il progetto di attività. Si occuperà della scrittura del corpo, come la chiama lui, Gaetano Aronica, non devo presentarlo. Abbiamo scritto il programma, hanno presentato un programma di lavoro che è affascinante. Il secondo è Marco Savatteri, credo che sia una gioia averlo fra di noi, è un personaggio affermato. Il terzo è Volpe, che è stato un professore universitario, che insegna come dire,
scrittura creativa. Quindi i 3 percorsi, la scrittura del corpo, la scrittura della musica in correlazione con i testi, la creatività e la teatralità hanno dei grandi interpreti e i nostri docenti impareranno a fare quello che già fanno, ma con grande consapevolezza. Il suo istituto, come anticipava già il commissario, sarà il capofila di tutte queste iniziative che si andranno a organizzare in occasione delle future manifestazioni su Agrigento Capitale della Cultura 2025. In che modo, Presidente? Allora, la scuola che io dirigo è stata individuata come scuola polo perché chiaramente ci sarà la gestione poi delle attività di carattere amministrativo. Il valore aggiunto di questa progettualità, che è una progettualità di ampio respiro, è la rete che si sta realizzando tra le scuole di tutto il territorio provinciale. Le scuole, come diceva il commissario, realizzano all'interno delle proprie attività curriculari ed extracurriculari delle attività di tipo laboratoriale e nello specifico legate all'attività teatrale. Questa volta chiaramente proporremo un percorso di formazione di grande spessore ai nostri docenti perché possano poi all'interno dei loro gruppi progettuali portare questo valore aggiunto. Il progetto avrà una durata triennale, per cui quest'anno ci soffermeremo sul percorso rivolto ai docenti, ma gli stessi esperti individuati come formatori dei docenti avranno anche un rapporto di tutoraggio all'interno dei gruppi teatrali che si costituiranno all'interno delle scuole e il tutto dovrà concludersi con la realizzazione delle varie performance teatrali nelle scuole e soprattutto lo scambio degli alunni che potranno in questo modo conoscere anche il territorio provinciale nel loro percorso di partecipazione alle performance delle altre scuole. Ecco, Assessore, una considerazione su questa iniziativa che vede la provincia a sostegno di Agrigento Capitale della Cultura 2025. Un progetto molto ambizioso al quale vogliamo partecipare attivamente come amministrazione, non solo dando il nostro sostegno e il nostro supporto, ma anche coinvolgendo le scuole e i nostri ordini di scuola, quindi le primarie e le secondarie primo grado, progettando insieme a loro una serie di attività che possano inserirsi all'interno di questo lungo progetto e percorso che è stato avviato per le scuole secondarie. Allora, quale sarà la sua funzione all'interno del progetto? Il progetto è diviso in 3 tranche e di queste 3 io mi occuperò soprattutto della parte teorica e storica. Si farà in modo di fare un focus sulla lingua siciliana, ma cercheremo di mettere nelle condizioni, soprattutto nel primo anno, nelle condizioni gli insegnanti di avere un metodo di insegnamento del teatro. Cioè, spesso nella nostra provincia si fanno gli spettacoli di fine anno. Il nostro compito è quello di dare un metodo preciso, tra virgolette professionale, che le nostre carriere testimoniano, quindi dall'idea alla sua realizzazione. Il progetto è ancora più importante perché attraverso i professori arriverà agli alunni, ma allo stesso tempo attraverso noi si forma anche quel pubblico, no? Che poi affollerà i teatri e avrà una capacità critica di usufruire del teatro in una maniera molto più consapevole. Quindi grandi meriti a chi ha pensato questo progetto. Ecco, lei ha deciso di partecipare a questa iniziativa, un'iniziativa sul teatro che ha però come fulcro importante la valorizzazione della lingua siciliana. Sì, assolutamente, già dai primi momenti in cui ci è stato proposto di aderire a questo progetto ho manifestato l'interesse per la partecipazione perché ritengo che sia importantissimo e utilissimo far riscoprire ai nostri studenti quello che è la lingua siciliana, per cui sono stata ben lieta di aderire, ho fatto parte del gruppo di lavoro che ha materialmente redatto il progetto. Adesso c'è la pubblicità, a tra poco vi aspetto.
Costruire un pubblico di giovani è l'investimento più importante per il Teatro Pirandello di Agrigento, così la Fondazione Teatro ha scelto di andare a scena anche nei matinè per gli studenti. Buoni se potete di Francesco Bellomo e Marco Savatteri conferma il suo successo. Vediamo. Anche commozione, oltre al delirio del pubblico degli abbonati, standing ovation, commozione con i bambini che hanno strappato la lacrima. Siamo veramente sorpresi da ciò che hanno detto e urlato i bimbi durante la scena e dopo. Eravamo io e il direttore del teatro Pirandello, Salvo Prestia, testimoni del consenso di questi bimbi che ci hanno riservato delle parole straordinarie per gli attori, per lo spettacolo, per il messaggio che si porta. In effetti è un testo che nella sua leggerezza fa riflettere molto e poi racconta una storia che in qualche modo ci fa immedesimare e ci identifica. E adesso ci rifili? E adesso siamo noi, Donne. Mi prometti che non mi lasci più? Lo prometti. Sarai dolce. Come una piuga. Io sono molto contento, grato a Francesco Bellomo, a tutta la Fondazione Teatro Pirandello e grato agli artisti che stanno dando tutta la loro energia e la loro passione per uno spettacolo che è stato apprezzato molto della città e che in qualche modo rappresenta la città stessa. Grazie e siamo felici. Non era facile. Non era facile perché ci sono tantissime età diverse, un gruppo troppo eterogeneo e poi tantissimi artisti sul palco e tante maestranze dietro le quinte. Però, grazie a Francesco Bellomo, grazie a tutta la squadra, grazie all'organizzazione del Teatro Pirandello, siamo riusciti a portare la nave al porto sicuro e il pubblico ci sta ripagando e siamo grati a chi apprezza la cultura e a chi la sostiene. Grazie. Guardate, mi raccomando, tenete avanti. E certo, quando c'è di fischio prese in prestito la Pisside, sì. Vede questi? Progetto ANMED di educazione ambientale per un Mediterraneo sostenibile, una delegazione tunisina in visita di studio all'Istituto Vincenzo Reale di Fontanelle ad Agrigento. Giovanna Neri. Preside dalla Tunisia ad Agrigento per un progetto di ecosostenibilità transfrontaliero. Sì, è un progetto al quale la scuola ha partecipato già a settembre quando c'è stata la prima visita dei partner tunisini. Siamo stati a Tunisi anche a novembre per l'esperienza di visita in loco e oggi accogliamo i partner tunisini proprio per condividere quelle che sono le buone pratiche in tema di educazione ambientale. Lo scopo è quello di fare in modo che ci possa essere questa condivisione attraverso anche l'esperienza di popoli che condividono il Mediterraneo e capire come si possono tutelare i beni e l'ambiente che insomma ci servono per una qualità della vita migliore. Quanto è importante parlare ai ragazzi di educazione ambientale? Combien il est important de parler aux garçons, aux femmes, aux gens de l'éducation environnementale? Bonjour, merci beaucoup pour votre... Allora, io sono un rappresentante del Ministero dell'Ambiente e lavoro specificatamente per quello che si tratta del Dipartimento proprio dello sviluppo continuativo e quindi dello sviluppo ecologico e ambientale. Noi abbiamo fatto molti progetti, fra cui anche un progetto con il Portogallo, nel quale appunto abbiamo curato l'educazione ambientale, perché noi siamo molto ambiziosi e vogliamo far sì che l'educazione ambientale entri effettivamente nelle scuole come materia. È proprio per questo che il progetto EdenMed per noi può essere una continuazione di questo progetto che abbiamo fatto col Portogallo, perché noi facciamo parte della stessa parte del Mediterraneo, siamo a sud e quindi noi abbiamo molto in comune con i siciliani e vogliamo appunto che questo sia semplicemente l'inizio di quella che è l'educazione ambientale, di un vero cambiamento nelle scuole. Bonne continuation, vive EdenMed, vive la coopération Tunisie-Italie. L'expérience que vous avez vécue à Agrigento et à Palerme, un petit... Hier et oggi. Hier et aujourd'hui. D'accord. Qu'est-ce que tu en penses de ta expérience à Palerme et à Agrigento? D'accord. Donc, je me présente tout d'abord. Je suis Amel Bouassida, je suis la coordinatrice de projet EdenMed. Allora, io mi chiamo Amel Bouassida, io sono la coordinatrice del progetto. Noi stiamo facendo questo progetto strategico di educazione ambientale, molto importante perché coinvolge le due coste, sia la costa siciliana che la costa tunisina, anche perché noi abbiamo molte cose in comune fra Tunisia
tunisini e siciliani. E proprio per questo, siccome noi abbiamo una bella collaborazione e stiamo andando avanti con il progetto, vogliamo sempre di più implementare questo progetto e fare qualcosa insieme, perché abbiamo molto in comune. Un projet ambitieux qui engage le ministère de l'Éducation. Allora, che EdenMed è un progetto straordinario che coinvolge il Ministero dell'Educazione e anche quello dell'Ambiente, soprattutto a livello dell'educazione ambientale nelle scuole primarie, secondarie, cioè medie e secondarie superiori. Professoressa Cappuccio, EdenMed, dalla teoria si passa ai fatti, oggi un incontro con gli studenti sull'educazione ambientale e l'ecosostenibilità. Sì, proprio così. Il progetto EdenMed transnazionale con la Tunisia si fa azione e già dal 28 novembre stiamo procedendo proprio alla narrazione di quelle che sono le pratiche ambientali che nella provincia di Agrigento in modo particolare vengono portate avanti dalle scuole, che sono tantissime, sia le pratiche ma anche gli studenti, i docenti e i dirigenti interessati alla tematica. CONI Festa dello Sport ad Agrigento e consegna dei premi. Le interviste. Antonello Attanasio, responsabile del CONI Agrigento, una manifestazione molto bella, quella che si è svolta all'auditorium del Niccolò Gallo, che ha visto la premiazione e anche la partecipazione di tante realtà sportive minori ma ugualmente importanti che si sono distinte nel mondo dello sport. Sì, non è stata un'impresa facile perché il mondo sportivo è così variegato che non abbiamo potuto, voglio dire, ci è voluto tutto un grande lavoro di ricerca, di contatti, però alla fine sono felicissima della riuscita anche per i consensi che sto ricevendo e abbiamo cercato di mettere in vetrina tutte le nostre eccellenze, gli atleti prima, perché abbiamo premiato 16 tra campioni italiani e atleti che hanno partecipato ai campionati del mondo e ai campionati europei, hanno vestito la maglia azzurra e voglio dire, con tutto quello, perché si pensa anche nelle statistiche la provincia di Agrigento proprio per la qualità della vita sportiva è sempre nelle ultime posizioni delle graduatorie. Dispiace pure perché certo queste graduatorie sono fatte in base anche agli indici dei tesserati, degli impianti sportivi, dei luoghi di allenamento delle nazionali olimpiche, ma sicuramente noi non abbiamo niente da invidiare a nessuno. I nostri campioni, e l'ho anche evidenziato nel mio discorso, moltissimi sono giovani, 16enni, 17enni, under 18, che ci fanno sperare. Io dicevo il sogno azzurro, cioè con alcuni di loro effettivamente possiamo sperare di vederli nelle manifestazioni competitive, nelle Olimpiadi giovanili, ma anche nelle Olimpiadi quelle estive. Ricevere un premio è veramente bello e importante. Ma dietro a un riconoscimento del genere, la Stella di Bronzo, ci sono sicuramente tanti anni trascorsi nei campi, trascorsi a rincorrere un pallone, a dare indicazioni anche ai giovani, a impartire e dare regole di gioco ma anche regole di vita. Quindi sono molto orgoglioso di ricevere questo premio, ringrazio Antonella, ringrazio il CONI per avermelo assegnato e chiaramente per me è un modo per andare avanti ma anche per ricordare un po' tutte le attività svolte da calciatore, da tecnico, da dirigente, quindi si continua a portare avanti il proprio impegno con ancora maggiore impegno e grande professionalità. Un riconoscimento è stato dato anche al collega, collaborava anche con noi, Butera, prematuramente scomparso, cui tu eri particolarmente legato. Sì, assegnare il premio a Tonino in questo momento per me è stato aver dato questo premio è difficile forse accettare il fatto che non ci sia più, quindi ricevere un premio significa anche riconoscere a Tonino il grande impegno che ha dato non solo nell'ambiente calcistico, nell'ambiente della società regona, ma anche come dirigente della federazione e come anche tu sai come un giornalista, quindi una persona splendida
che è andato via prematuramente e che tutti ricordiamo con grande gioia, perché ha dato veramente tanto, è una persona che va ricordata e va veramente... Che ha dato tanto allo sport anche. Ha dato tanto allo sport e quindi merita veramente questo riconoscimento e dispiace non averlo più assieme a noi. Un riconoscimento importante oggi che il CONI ha voluto dare al collega Tonino Butera, nostro grande amico oltre che collaboratore, è diciamo, un momento importante anche per la famiglia. Sì, oggi siamo qui, siamo stati invitati dalla dottoressa Attanasio, un riconoscimento che merita tantissimo. Noi non vogliamo ricordare papà come persona che non c'è più, ma papà vive sempre con noi. Oggi questo riconoscimento è importante, lui è stato un uomo di calcio, un uomo di sport, soprattutto quindi di calcio e niente. E che tanto ha fatto anche per lo Stadio d'Aragona, insomma. Sì, diciamo che si è prestato per far sì che il campo di Aragona fosse rinnovato. Oggi infatti se riusciamo a svolgere attività dentro quella struttura, diciamo che il merito è soprattutto suo, quindi bisogna credere in quello che si fa, lui ci credeva e ci è riuscito. Assessore Ciulla, manifestazioni come queste quanto sono importanti anche per la valorizzazione degli sport minori, come diceva la delegata al CONI Antonella Attanasio? Sì, oggi si celebra la giornata, la festa dello sport, quindi un momento di aggregazione, comunque un momento di scambio anche di valori sportivi e non solo, ma anche di scoperta per alcuni di nuove discipline che talvolta sono diciamo non visibili come siamo abituati a vedere il calcio, la pallacanestro, la pallavolo, ma ci sono tantissime discipline che veramente compensano, ecco come diceva la professoressa Attanasio, anche quelle mancanze di carenze delle grandi strutture che la nostra città, dobbiamo dire, purtroppo ancora oggi ha queste carenze, quindi l'impegno di portare avanti, io ringrazio ancora pubblicamente le dirigenze, i dirigenti che quotidianamente si impegnano per portare avanti lo sport, per portare avanti queste iniziative che intanto servono ai ragazzi, servono ai giovani per la crescita sia fisica che comunque anche mentale e che comunque fanno crescere anche nuovi atleti che possono portare alto il nome dello sport e della nostra città e della nostra comunità agrigentina. Poi per quanto riguarda anche tutte le discipline sportive, veramente c'è tanta carne sul fuoco nel nostro territorio. Oggi stanno premiando decine e decine di atleti e dirigenti sportivi, quindi è importantissimo che ci siano questi momenti. Un riconoscimento oggi alla memoria di tuo padre, ecco, da parte del CONI, insomma, un momento anche di commozione ed è bello che un'istituzione come il CONI se ne ricordi. Sì, assolutamente. Papà ha investito una gran parte della sua vita nello sport, in particolare nella pallacanestro, tra sforzi sia economici ma anche emotivi. È riuscito a portare Agrigento nel lustro nazionale della pallacanestro. Ancora oggi con i miei fratelli abbiamo ricevuto questa eredità di questa squadra e ci impegneremo come sempre, come ha fatto papà, a mantenerla in questo lustro nazionale. Obiettivi della squadra? Obiettivi della squadra al momento la salvezza, si cerca chiaramente di creare dietro la squadra un brand che possa essere sempre un veicolo della comunicazione delle società agrigentine e poter portare i nostri prodotti, la nostra identità siciliana in giro per l'Italia. Mi è stato dato oggi questo riconoscimento da parte del CONI per l'attività di promozione sportiva che ho svolto nel corso di non pochi anni, diciamo. Ringrazio per questo la professoressa Attanasio che mi ha riconosciuto questo premio. Sono felice soprattutto perché con i tempi dovuti continuo a essere nel mondo dello sport e naturalmente con un ruolo diverso rispetto agli anni passati dove ho fatto sia il giocatore che l'allenatore. E adesso sono impegnato a dirigere il centro polisportivo del villaggio Peruzzo, dove
abbiamo diverse attività, dal calcio al tennis tavolo, per cui spero di continuare ad occuparmi ancora di... Dicendo che è cresciuto parecchio in quest'ultimo periodo. Sì, e dire con i nostri soci ci siamo impegnati perché abbiamo ristrutturato tutti gli impianti, fra l'altro abbiamo anche la fortuna di essere in una posizione geografica che è appetibile per gli abitanti perché è un posto centrale dove poter venire a svolgere attività sportive. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.